Il mondo deve prendere con me Però me lo dovete dire Non c'è niente Vai a lui, vai Non me fa, infatti non me fa ancora Non si vuole Ma sto tempo sempre in giro E so tre E bagnati E non preoccupare di prendere i piatti E non preoccupare di prendere la mani Ma non dici Ma va bene se gli accogliano